Ok, dai. Devi solo creare qualcosa di originale. Quanto potrà essere mai difficile? Ok. Vai! Ok, ci sono. Adesso devo un attimo pensare a questo. Ok, adesso devo un po' pensare al busto. E poi l'ultima parte. Ah! Ma che... Dovevo disegnare Sonic, ma che cavolo è sta roba? Vabbè, almeno questo è il risultato originale. Potevo uscire meglio. Aspetta, un'idea! E ora si va! Ah, molto meglio adesso. Adesso sì che è un capolavoro. Insomma, guarda qua, la qualità adesso è migliorata. Oh yeah. Adesso è più colorato. E sì, va meglio. Adesso provo... Oh, no, no, no. Ah!